Basta, va bene. Potrei non fare sei di meglio. Addirittura. Ecco fatto. Può pizzicare leggermente nell'area. Sì, Fatto. Fatto male? completamente. Completamente. Sì. 1, 2, 3. Lo è È assolutamente. liberatorio. Molto. Aspetta, faccio fare danno, no? Quello lo faccio sempre. Commentano che faccio delle psicomagie. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Simona. Ciao. Allora, Simona è una cara infermiera che lavora un sacco di ore, giustamente è una strumentista, quindi sta tanto in piedi e mi viene in studio per un mal di schiena, giustamente stando tanto tempo in posizioni comunque particolari, in piedi, comunque sempre con strumenti in mano, prima o poi viene a tutti. Quindi ti posso chiedere un attimo di metterti là, Sì. verso di me, ti posso chiedere di farmi vedere un attimo l'elasticità, arriva fino ai piedi? Ci provo. Ci provi, senza piegare le gambe, non mi interessa se ce la fai o meno, mi interessa quanto. Ok, senti molto tirare, vero? Sì, Ok, sì. nonostante lei potrebbe essere, cioè, effettivamente molto elastica, cioè potrebbe secondo me proprio arrivare a toccare a terra, lei non ce la può fare in questo momento perché è troppo tesa, ok? Quindi la muscolatura è tesissima, se forse un po' anche rigida, mi dicevi nei movimenti, questo ovviamente non la sta aiutando per questo tipo di elasticità e per avere chiaramente anche libera la muscolatura. Quindi io oggi vorrei fare per te dei test muscolari molto precisi, cioè voglio testare proprio praticamente quasi tutti i muscoli o tutti i muscoli della schiena per valutare tridimensionalmente come funziona un po' quest'area e quali muscoli non stanno lavorando bene e poi andiamo subito a lavorare su questa elasticità. Ti faccio mettere a pancia in su per favore. Qua la testa, guarda. Pancia in su, per favore. Perfetto. Allora, i muscoli innanzitutto principali, proprio i più importanti di tutti, guarda un attimo ti faccio mettere così, dritta per favore, i muscoli psoas, spingi verso il tetto, ok? E già questo non ce la fa, quindi già iniziamo male, dritta. Ti hanno detto che comunque il dolore c'è. Il dolore c'è, spingi, aspetta non tocchiamo niente, per non fare, esatto, spingi in alto, qua neanche, quindi già abbiamo una bilateralità. Te lo dico già, quando c'è una debolezza bilaterale dei muscoli psoas spesso dipende dalla cervicale alta. Te la faccio toccare così per favore. Esatto, te lo faccio, ok, bene, vediamo un po' se effettivamente ora si rinforza tutto. Spingi in alto e sei stramega forte per magia, spingi in alto e sei stramega forte per magia. Vedi là già abbiamo il primo problema che risolviamo in 2 secondi, anzi lo facciamo subito. Ti faccio un piccolo sblocco, totalmente indolore, te lo prometto. Spingi in rotazione verso sinistra, vai, 1, 2, 3, lascia, fatto. Fatto male? Completamente. Completamente. Spingi in rotazione a destra, 1, 2, 3, lascia, ecco fatto. Sentito bello click, no? Ti faccio rivedere, sei subito, guarda, spingi in alto, sei guarita, guarda, fortissima, fortissima, spingi, vedi la differenza è immediata, ok? Poi, seconda cosa molto importante, i medi glutei, spingi all'esterno, ok? Funziona. Spingi all'esterno, non funziona. Okay, spingi all'esterno, zero completamente. Spingi all'esterno, questo sì, la vedi la differenza? Cioè questo cede immediatamente. È un muscolo singolo, quindi non sono bilaterali, perché sennò il problema poteva essere dell'osso sacro, ok? Quindi è proprio il muscolo singolo e adesso poi ce lo andiamo a rinforzare bene. Però voglio vedere altri muscoli contemporaneamente, così vediamo un po'. Spingi all'esterno, tensore della fascia lata sinistro, zero. All'esterno? Questo 0, bilaterale, altra problematica bilaterale. Uno solo per ora funzionava, uno. Cioè, questo tocca qui, guarda solo qui, solo da questo lato per favore. Là ci sono i punti neurolinfatici di questi muscoli, spinge all'esterno e si rinforza subito, ok? Quindi sappiamo già che li stimoliamo. Voglio vedere un attimo. Mantieni la mano lì, se si rinforza pure il medio gluteo vuol dire che questi erano più importanti e già si trascinano l'altro, spingi e invece no, ok, quindi perfetto. Ti faccio toccare, guarda sull'osso, qua per favore, tocca tu, guarda aspetta ti guido bene, anche con tutte e due le mani, ti guido io, sull'osso proprio, ok? Tocca qui, vediamo un po', spingi all'esterno,
si rinforza il medio, spingi dall'esterno, si rinforza anche l'altro, mantieni, spingi all'esterno, si rinforza tutto. Quindi il medio gluteo si sta trascinando tutti gli altri, quindi se noi tocchiamo i suoi punti di sblocco, tutti gli altri si rinforzano tipo in contemporanea perché non hanno un'importanza, allora questo lo possiamo posare anche. Vediamo un po'. Zona osso, dà fastidio? No. La stimolo solo un secondo sull'addominale, ci sono i punti neurolinfatici del medio gluteo, può pizzicare leggermente nell'area, sì, perché ci sono delle aree, sì, un pochino di più. È noioso perché sono proprio letteralmente proprio punti neurolinfatici, quindi sono proprio fastidiosi anche proprio alla manipolazione diretta. Tipo una sorta di... Sì, tipo quella piccola, non possiamo dire scossetta, però quasi come se lo fosse, no? Vediamo un po' se va già bene, spinge all'esterno, mamma mia quanto è forte, spinge all'esterno, fortissimo, spinge all'esterno, tutto già subito forte, non c'è neanche bisogno di stimolare i posteriori, però comunque lo facciamo un attimo. Sono nella stessa zona dall'altro lato praticamente, a livello quasi proprio dell'osso sacro, delle spine iliache posteriori superiori. Ok, da adesso ti faccio vedere un'altra cosa, aspetta, siediti tipo verso di qua, ok? Piega le gambe, devi sapere che la stabilità della lombare dipende anche molto dagli addominali, mi dai per favore l'altra? Già ti preoccupi, vai un po' più indietro, vai indietro, mantieni, spingi in avanti, forza, questi ci sono, dai, ruota, spingi, questi ci sono, ti faccio fare sport, dice chi se la no, funzionano molto bene qui. Okay. Fa vedere invece quelli bassi, dritta così, 1, 2, non tocchiamo niente per favore, spingiamo in alto e questi non lavorano per nulla. No. Ti faccio vedere una cosa, vediamo se funziona questa magia. Stimolo un attimo la sutura sagittale, solleva, spingi in alto e si rinforzano perfettamente. Questo è tipico, ok? Infatti come dico sempre io gli addominali li faccio così, mi tocco qua e funziona tutto improvvisamente, mi spunta la tartaruga. Al contrario. Nei soggetti molto comunque alti, longilini, spesso la sutura sagittale è molto schiacciata, molto chiusa, ok? Già da quando si è piccolini, e questo può favorire problematiche lungo la linea centrale, secondo ovviamente la kinesiologia applicata. Diamo qualche piccola stimolazione in apertura, ovviamente non è che si apre la sutura, semplicemente la stimoliamo in modo tale che le membrane possano lavorare un pelino più in elasticità. Per chi non lo sapesse, le ossa del cranio ovviamente non sono articolazioni come quelle del resto del corpo, non sono così mobili, ma devono per forza essere leggermente mobili perché devono garantire, infatti si può sentire, noi osteopati lo studiamo già dall'inizio praticamente della nostra carriera osteopatica, noi dobbiamo studiare appunto i micro movimenti di queste ossa, che ovviamente sono il respiro, che non è altro che il pompaggio del liquido cefalorachidiano lungo il canale midollare, lungo le zone che poi lubrificano il sistema nervoso centrale, il midollo, quindi è ovvio che un minimo di elasticità ci deve essere per forza, minima ovviamente non è la stessa cosa in articolazione che si muove in 100.000 modi, ma ovviamente se fosse realmente tutto compresso parleremmo di compressione cranica e quindi chiaramente è una condizione che darebbe molte più problematiche. Detto questo, fammi rivedere qui, solleva, tu da sola, spingi in alto e sei fortissima per magia. Testiamo gli altri muscoli, spingi verso di me, buono, ancora, questi sono quadrato dei lombi e muscoli, si chiamano multifidi, spingi all'esterno di là, ancora, questo è debole, spingi, questo è debole, vedi? Sì. Girati verso di me, seduta, attenzione che ti hai perso questo, se vuoi te lo poso, se vuoi, lateralmente, grazie, se vuoi mi puoi dare anche l'altro, così nel frattempo non lo perdiamo l'altro qui,
Perfetto, così non lo perdi. Grazie. A posto. Mettiamo qua. Opla. Appoggiati bene, il braccio libero, svincolato, così, piega tutte e due per ora, ok? Qui fa male, sì? Un po', sì. 1, 2, 3, mentre ci siamo ci sblocchiamo anche l'aria così, morbida, così, non cadi, stai tranquilla, questo me lo dai a me, morbida, ecco fatto, dall'altro lato cortesemente, guarda, così, dammi per favore la gamba, così, questo lo dai a me, tieniti qui, morbida, ecco fatto. Adesso ti chiederò di metterti invece a pancia in giù. Ok. Ti do anche, vedi, poggia braccia. Ah, ottimo. Perfetto. Stai comoda. Per prima cosa voglio testare i grandi glutei. Solleva tutta la gamba così, spingi in alto ed è bello forte, questo funziona molto bene. Solleva, spingi in alto, questo per nulla, ok? Vedi, hai molto questi muscoli deboli lateralmente, soprattutto sul lato sinistro, ok? Hai avuto mai dei traumi a sinistra, anche caviglia, ginocchia, non so? Forse più l'appoggio. Quello sicuro. Sì. Ma hai avuto mai delle problematiche, proprio delle cadute, magari sull'osso sacro, di sedere? Non mi ricordo. Mantieni così, spingi in alto, questo si è rinforzato subito, stimolando i fusi neuromuscolari, quindi ottimo. Vediamo il bacino, se è stortino, ma è molto probabile, e infatti guardate qua, a sinistra, guarda caso, non lavora, ok? Molti nel canale commentano che faccio delle psicomagie, ma in realtà non è niente di tutto ciò, non stiamo facendo un miracolo facendo sparire una dismetria, perché poi è realmente così, ma può sparire una dismetria quando non è reale e dipende da fattori fasciali, quindi da tensioni. Vedete, io metto i cunei, già si corregge subito, ma non è che è magia, semplicemente stiamo correggendo il bacino nel modo corretto, nel modo adeguato, perché giustamente le catene muscolari non lavorano bene. Fosse stata una dismetria reale, la gamba non sarebbe mai ritornata lunga, ok? È impossibile, perché però, caspita, cioè, o nasci con il femore più corto, può capitare, o semplicemente hai avuto dei traumi importanti, chi ha fratture o chirurgie, a volte non cresce benissimo più chiaramente l'osso, quindi chiaramente è molto difficile, è molto improbabile riuscire a togliere una dismetria in quel caso, ci vuole il plantare, ok? Giusto perché sia chiaro. Un bel respiro, ma sei tesissima qua, eh? Butta l'aria, ecco fatto, ora non lo sei più. Sentite tutti sti click, morbida, morbida, eccola là, hai visto che meraviglia. Ops. Andiamo proprio ad ammorbidire.
Ti chiedo, guarda, di mettere entrambe le mani, guarda, sotto la pancia, così. Ok. Esatto, in questo modo qua. La testa giù, metterò dei cunei anche sotto le spalle per liberare anche proprio con la gravità stessa la muscolatura posteriore, sollevando un po' le spalle. Mantieni qui. Ok, giù. Vedete che vengono fuori le scapole, ok? Finalmente direi. E facciamo qualcosa che non abbiamo ancora visto tante volte, dai. Facciamo un po' di cose nuove oggi. Ecco, perfetto, tipo fare danno, no? Quello lo faccio sempre. Ai ai. Prendiamo il nostro meraviglioso amico. E scolliamo bene, vedete, in questo modo la scapola. Possiamo anche, lascia morbida, faccio io, lascia, no no, questo sempre dentro, lasciami solo il peso, lascia qua, morbida, esatto, rilassa il più possibile. Lo so che è un po' noioso perché giustamente sei tutta tesa, rilassa, bravo. Rilassa la spalla ancora, lasciami il peso, brava. Sì, è noioso, vero? No, è difficile. Sì, lo so. Rilassa questa, ok, andiamo all'altra. Grazie al cielo si può girare, morbida, rilassa il solito. Sentirai una piccola scossetta probabilmente, rilassa bene il muscolo. Guardate com'è ora facile, vedete? Entrare all'interno della zona interscapolare, vedete che bello che si scioglie subito. Probabilmente lei sente una leggerissima scossetta, la senti? Quasi niente praticamente. Posso anche aumentare ma non mi interessa perché tanto arrivo lo stesso. I miei marchi ingegni, ogni tanto prendiamo cose nuove. Ottimo, un bel respiro, butta l'aria. Ok, buono. Questo la possiamo togliere, 1 e 2. Grazie, le braccia le possiamo svincolare. Ti do anche l'altro poggiabraccio, scusa. Prego, lo puoi appoggiare, eh? Togliamo 1, togliamo 2. Guardate l'elasticità com'è già proprio diversa, ok? Sei sempre un po' tendente alla rigidità, che ora infatti dobbiamo sbloccare delle aree specifiche, però già si vede, no, come la muscolatura sta un po' smollando finalmente, direi. Pancia in su per favore. Iscrivetevi al canale, per voi è completamente gratis, ma per me è molto importante, mi raccomando. Attenta che non mi cadere. Ok, Ok, ci provo. se no devo ricominciare da capo. Mi dai, guarda, questa tocca la spalla, questa tocca il gomito, così.
Perfetto. Solleva proprio la testa, staccala dal lettino. 1, 2, lascia. Ecco fatto, hai sentito? Sì. Che meraviglia. Non è nemmeno doloroso. No, non lo è È assolutamente. liberatorio. Molto. Aspetta, faccio io. Guarda, questa sulla spalla, questa sul gomito. Solleva un attimo. Giù. Ora solleva la testa. Rimetti giù. Perfetto. Anche qua un po' di meno, vedi? Alla fine non era così. Solitamente è vero, perché non è mai simmetrica, non è mai simmetrico il nostro corpo. Questo dà a tutti fastidio, però alla fine. Ecco fatto, sentito belli crack, ora poi camminerai molto meglio, morbida. Morbida. Ecco fatto. Ti posso chiedere di rivenire in piedi? Certo. Rimettiti davanti a me. Vediamo se per qualche strano motivo riusciamo a toccare finalmente terra. Vai giù. Ammazzate, ah voglia. Ottimo, ottimo. Basta, va bene. Potrei non fare c'è di meglio. addirittura, niente, va bene. E non abbiamo neanche finito. Scusa, si è distrutta la carta della Questo perché cambio. quando mi muovo. Giusto, questo sappi che è proprio la prima cosa, esatto. Sarebbe strano, no? Allora, ti posso chiedere di ritornare a pancia in su? Sì. Allora, ora facciamo la cosa più bella del mondo, più spaventosa del mondo, scherzo, ma liberatoria in una maniera incredibile. Giù? Sì, sdraiati proprio. Ti metti anche un pelino più giù, per favore? Sì. Ok. Non ti spaventare, ovviamente, è soltanto una piccola decompressione bellissima e meravigliosamente liberatoria della tua colonna. Non fa nessun male, quindi te lo assicuro. Morbida. Ok, fai un bel respirone. Rilassa il collo, tirerò un pochino. Butta l'aria, rilassa il collo, morbida. Ecco fatto. Visto com'è leggero? Sembra una cosa pericolosissima, Sì. tipo impiccagione medievale, però non lo è. Se è fatto così, effettivamente in qualche video si vedono delle cose un po' folli, ma sappi che ovviamente sono folli, quindi ammetto che su certe cose proprio non si scherza tanto. Morbida ancora. Basta, sei libera. Ok, ritorna in piedi. Io sono più che certo che sarà ancora meglio, per quanto difficile possa sembrare. Sì. Vai pure. E tocchiamo tu. Vabbè, allora. Vabbè, niente, basta. Questa è testimonianza. Testimonianza effettiva. Sono molto contento. Il dolore lo senti subito, sì, anche perché l'elasticità è il triplo. Ok, sì. Subito. È una cosa ottima. Ovviamente tu hai la predisposizione ad essere elastica. Ovviamente una persona come me, cicciona così, che già arriva qua è tanto. Però di base tu sei molto più elastica. Però è strano, esatto, piuttosto al contrario, è strano non esserlo. Ok, vuol dire che c'erano effettivamente delle tensioni, dei piccoli blocchi. Come vedi, in pochissimo, in subito, in 2 secondi sei già praticamente a terra con tutta la mano. Quindi ottimo, sono contentissimo. Beh, io direi che possiamo anche terminare qui il nostro lavoro. Grazie tante, Simona, per aver scelto il mio studio. Grazie. E alla prossima e buon lavoro come infermiera, che è il lavoro più importante in questo momento, secondo me, in assoluto. Ok? Grazie. Arrivederci.